Euroregione.news. Percorsi inclusivi, Friuli Venezia Giulia e tutto il mondo. Con Sergio Emilio Bini, assessore regionale alle attività produttive e turismo del Friuli Venezia Giulia, William Del Negro ha presentato il nuovo progetto di sito internet per il turismo con importanti indicazioni per tutti, in particolare chi spesso incontra difficoltà o vincoli. Splendida iniziativa che mi è stata presentata qualche mese fa, oggi trova la presentazione pubblica, insomma un'ulteriore importante offerta al comparto turistico verso quelle persone che presentano magari qualche disabilità e che avrebbero piacere di visitare la nostra regione. Ecco, grazie al signor Del Negro, alla sua squadra e a questa app ci sarà la possibilità di preventivamente di vedere, capire, conoscere i luoghi desiderati, quindi un plauso da parte nostra. L'obiettivo che ci siamo posti è quello di dare il nostro contributo per valorizzare veramente questa regione dal punto di vista turistico, perché ha grandi potenzialità e tante persone che arrivano anche da fuori purtroppo non la possono visitare per la mancanza di informazioni. Con questo portale vogliamo collaborare con l'amministrazione pubblica, con la regione, con Promoturismo e anche con le aziende private per creare un ecosistema che dia valore al Friuli Venezia Giulia. Allora, dobbiamo rivolgersi in primis alle amministrazioni comunali, quindi chiediamo a tutti i comuni che vogliono entrare a far parte di questo progetto di chiamarci, possono telefonarci, possono mandare una mail a progetti@iocivado.org, prenotare una visita dei miei colleghi, mie colleghe che verranno a spiegare il progetto e da lì si può partire. Abbiamo bisogno delle aziende private perché questo progetto è molto grande, è molto ampio e ha dei costi, perché dietro c'è tantissimo lavoro, una parte riusciamo a farla con un volontariato, una parte no. Quindi aziende che vogliono investire in progetti di responsabilità sociale, contribuire a creare un componente per il loro bilancio sociale, ci possono chiamare e troviamo una soluzione anche per creare dei progetti ad hoc, per legare il nome di grandi aziende friulane a un progetto altrettanto importante. Da Udine, Marco Mascioli. Euroregione.news.